forza, giudici, operai e studenti. Ma i criminali qui non pagano mai, perché finché serve acclameranno i potenti, finché i padroni saranno dei santi, finché i cervelli saranno spenti, qua giù la schiavitù non finirà mai. Terra paga sempre che al lavoro precario, gli emigranti e chi lavora in nero, ma la stanchezza non ripaga mai. Poveri noi su questa terra, paga sempre chi non ha la fortuna, perché quei sogni a noi ci costano troppo e molti accettano questa realtà. Ma finché serve acclameranno i potenti, finché i padroni saranno distanti, finché i cervelli saranno spenti, qua giù la schiavitù non finirà mai. Ci scusiamo per l'inconveniente tecnico, ci scusiamo anche con i ministri perché abbiamo mozzato la canzone praticamente, ma la riascolteremo per intero dopo. È intervenuto un bombarolo di Fabrizio De André all'improvviso. Voleva dire la sua. Voleva dire la sua assolutamente, c'è stato un problema con il mixer, ma non vi preoccupare, tutto bene, posto, siamo ritornati e io direi che adesso è il momento di Fabrizio De André, il bombarolo, visto che voleva proprio... voleva proprio emergere, voleva farsi sentire. Allora ci ascoltiamo il bombarolo Fabrizio De André, così risolviamo ancora quei piccoli problemi e se riusciamo andiamo anche in diretta Facebook, eh? Esattamente. Quindi continuate a seguirci su Sounds Good Italia, suona bene italiana, radioromafutura.it. Ho fatto tutto io, scusami Marzia. Non ti preoccupare, ciao. Va dicendo in giro che odio il mio lavoro, non sa con quanto amore mi dedico al tritolo, è quasi indipendente, ancora poche ore, poi gli darò la voce, il detonatore. Il mio Pinocchio fragile, parente artigianale, di ordigni costruiti su scala industriale, di me non farà mai un cavaliere del lavoro. Io son d'un'altra razza, son bombarolo. Nel scendere le scale ci metto più attenzione, sarebbe imperdonabile giustiziarmi sul portone, proprio nel giorno in cui la decisione è mia, sulla condanna a morte o l'amnistia. Per strada tante facce non hanno un bel colore, qui chi non terrorizza si ammala di terrore, c'è chi aspetta la pioggia per non piangere da solo. Io son d'un altro avviso, son bombarolo. Intellettuali d'oggi, idioti di domani, ridatemi il cervello che basta alle mie mani, profeti molto acrobati della rivoluzione, oggi farò da me senza lezione. Vi scoverò i nemici per voi così distanti e dopo averli uccisi sarò fra i latitanti, ma finché li cerco io, i latitanti sono loro. Ho scelto un'altra scuola, son bombarolo. Potere troppe volte
delegato ad altre mani, scanciato e restituitoci dai tuoi aeroplani. Io vengo a restituirti un po' del tuo terrore, del tuo disordine, del tuo rumore. Così pensava forte un trentenne disperato, se non del tutto giusto, quasi niente sbagliato, cercando il luogo idoneo, adatto al suo tritolo, insomma il posto degno d'un buon Barolo. Lo vide ridere davanti al Parlamento, aspettando l'esplosione che provasse il suo talento. C'è chi lo vide piangere un torrente di vocali, vedendo esplodere un chiosco di giornali. Ma ciò che lo ferì profondamente nell'orgoglio fu l'immagine di lei che si sporgeva da ogni foglio, lontana dal ridicolo in cui lo lasciò solo, ma in prima pagina col Bombarolo.
E questa era la ballata del lavoro interinale dei ministri. Prima l'abbiamo ascoltata a pezzi, finalmente siamo riusciti ad ascoltarla tutta quanta. Ci scriveranno i nostri eroi? Ci scriveranno i ministri? Forse è più probabile, scusate, che ci scrivano quelli del Parlamento, quelli che stanno al Parlamento adesso. Ma sempre per la questione di prima. Non lo so, rischiamo un pochino. Ce la rischiamo. Ora andiamo, saltiamo di palo in frasca con una metafora. La metafora che per due grandi artisti accomuna l'amore al lavoro. Il più bel mestiere della vita è l'amore, ci dicono sia Marco Masini che Lucio Battisti. Che Lucio e Battisti. Ce ne parli tu della canzone di Lucio Battisti? La canzone di Lucio Battisti è "E penso a te, io lavoro e penso a te, torno a casa e penso a te", eccetera eccetera. È un brano bellissimo che poi negli anni è stato ripreso dalla Carrà, da Mina, da Johnny Dorelli, insomma da un sacco di artisti. Questo per farvi capire che livello di canzone vi stiamo presentando qui a Sounds Good Italia. Ed è un brano composto nel 1970 da Lucio Battisti, testo di Mogol. E pensate che è un pezzo che è nato in soli 19 minuti nella tratta autostradale Como-Milano o viceversa, adesso non me lo ricordo, ma è stato bellissimo perché in macchina Mogol e Battisti, strimpellava delle note con la chitarra e in soli 20 minuti Mogol, grande paroliere, ha scritto questo pezzo. Quindi una già com'è nata ci piace. E invece il pezzo di Masini, attraverso la metafora del lavoro, ci dice che l'amore è un po' come il lavoro, è un bellissimo mestiere, magari hai un bellissimo mestiere, magari, però poi bisogna vedere se questo bellissimo mestiere ti dà quello che tu chiedi a questo bellissimo mestiere, perché non sempre il bel mestiere è quello sognato, no? Esatto. Quindi bisogna comunque saperlo portare avanti con dignità. Esatto. Ci ascoltiamo prima Lucio Battisti con "E penso a te" e subito dopo Marco Masini con "Il bellissimo mestiere" qui a Sounds Good Italia. Suona bene l'italiana. Io lavoro e penso a te, torno a casa e penso a te, le telefono e intanto penso a te. Come stai? E penso a te, dove andiamo? Penso a te, le sorrido, passo gli occhi e penso a te. Non so con chi adesso sei, non so che cosa fai, ma so di certo a cosa stai pensando. È troppo grande la città per due che come noi non sperano, però si stanno cercando, cercando. Scusa, è tardi. E penso a te, t'accompagno e penso a te, non sono stato divertente e penso a te. Sono al buio e penso a te, chiudo gli occhi e penso a te, io non dormo e penso a te.